Regione Sicilia prova a correggere le distorsioni di se stessa, modificando, cancellando privilegi ed eccessi dei dipendenti regionali. I dettagli, Davide Saglia. (16.540) sarebbe questo il numero di dipendenti regionali attivi ad oggi in Sicilia, numeri che hanno visto un incremento spropositato durante la legislatura Cuffaro, al punto di allargare oltremodo la piaga del precariato, numeri che hanno anche una fisiologica ricaduta sulla spesa pubblica dell'isola, più volte criticata proprio per questo aspetto. Tracciando una geografia dell'impiego regionale, la sola città di Palermo, vista anche la presenza delle varie sedi assessoriali e distrettuali, conta oltre 9.000 lavoratori, mentre se si analizzano i dati provenienti dalle varie province, il numero dei dipendenti si attesta complessivamente a 5.558, numeri che stridono con la filosofia di taglio della spesa che ormai fa da mantra alla pubblica amministrazione, ragion per cui già all'interno della prossima finanziaria che sarà discussa all'ARS vi sarà una norma che recepisce di fatto la mobilità dei dipendenti, che non potrebbero essere spostati a più di 50 km e con la distanza tra la vecchia e la nuova sede che dovrebbe essere percorribile al massimo in un'ora e mezza con i mezzi pubblici. E a occuparsi di questa revisione è stata Luciana Giammanco, dirigente generale della funzione pubblica e del personale e commissario straordinario al Comune di Agrigento, la quale ha già provveduto ad approvare tale normativa che si pone lo scopo di utilizzare al meglio e delocalizzare l'attività degli uffici regionali, una riorganizzazione che dovrà comunque tener conto dello sbilanciamento che potrebbe ulteriormente accentuarsi tra sedi centrali e periferiche. Inoltre parrebbe che nelle intenzioni della Regione ci sia quella di avviare un prepensionamento già nei prossimi mesi, anche se ancora bisognerebbe tracciare una strada che possa avviare questo percorso, oltre al fatto che un esodo di massa dei dirigenti potrebbe costringere l'esternalizzazione di alcuni servizi, anche se nella logica della riforma ci sarebbe quella di rinforzare le sedi periferiche, che verrebbero dotate a questo punto di una diversificazione di funzioni, ma ad un decentramento del personale non sempre corrisponde un decentramento reale ed effettivo, come già succede in diversi dislocamenti regionali, dove spesso non vi è una logica nella distribuzione del personale.